Lasciamo i colori e i suoni della Polinesia francese. Maupiti è l'ultima isola dell'arcipelago. Questa è una tratta nota per il mare incrociato. Sono 600 miglia di grandi rollate. Il moletto di corallo di Tom Neal, un neozelandese che per molti anni visse qui da solo, tra il 1950 e 70. Questo è Harris Popeye, la nostra guida in Suvarov. The number one. The number one Suvarov. E questo è il guidone del diporto con il quale siamo partiti da Panama ed abbiamo attraversato il Pacifico fino a Suvarov.